Arretrato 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 Piede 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 Basso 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 Corpo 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 Spiacente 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 Verdura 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 Poliziotto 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 Morire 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 Gamba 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 Lode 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 Arretrato Arretrato Piede Piede Basso Basso Corpo Corpo Spiacente Spiacente Verdura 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 Poliziotto Poliziotto Morire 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 Gamba Gamba Lode Lode Forbici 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 Palcoscenico Palcoscenico Dito Del Piede Dito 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 Del Piede Dito Del Piede A Buon A Buon Mercato Uccidere uccidere ginocchio ginocchio immagine immagine trova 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 verde verde maiale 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 forbici palcoscenico palcoscenico dito del piede dito del piede a buon mercato a buon mercato uccidere uccidere ginocchio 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 immagine immagine trova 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 verde verde maiale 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 segreto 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 pranzo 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 aquila sedersi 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 gomito gomito foresta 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 nero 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 selvaggio selvaggio nero selvaggio inviare tritare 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 segreto segreto pranzo pranzo aquila sedersi sedersi gomito foresta foresta nero nero selvaggio selvaggio inviare tritare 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 lungo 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 balle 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 camicia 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 Acqua. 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 Ridere. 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 Disegnare. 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 Cucinare. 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 cucinare pazzo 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 amore porta porta lungo valle camicia acqua acqua ridere ridere disegnare disegnare cucinare cucinare pazzo pazzo amore amore porta porta e-sport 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 collo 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 e-sport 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 viaggio capo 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 mo par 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 Pieno Ufficiale Ufficiale Giardino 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 Gli sport Gli sport Collo Collo Adesso Adesso Viaggio Viaggio Capo Capo Di Di Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Pieno Pieno Ufficiale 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 Giardino Giardino Nuvoloso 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 Pagare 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 Prima Prima Nonna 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 Elefante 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 Mano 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 Guidare Nuvoloso Piace Pagare Pagare Cappello Cappello Pregare Pregare Prima Prima Nonna Nonna Elefante Elefante Mano Mano Guidare Guidare Buco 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 Bicicletta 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 Formica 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 Debole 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 Su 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 Colpire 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 Femmina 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 Stare in piedi Stare in piedi Pollice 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Buco Bicicletta Bicicletta Formica Formica Debole Debole Su Su Colpire Colpire ployude Femmina FEMmos Femmina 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 Tempo meteorologico Nel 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 Pensare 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 Venire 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 Dopo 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 Marrone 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 Pane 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 Cucina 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 Farfalla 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 Mettere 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 Nel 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 Pensare Pensare Venire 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 Dopo Dopo Pompiere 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 Marrone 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 Pane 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 Cucina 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 Farfalla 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 Mettere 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 Cucina Capire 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 Saltare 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 GOMNA PER CANCELLARE SEDIA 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 indossare spingere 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 grazie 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 triste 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 giocare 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 grande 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 capire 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 saltare saltare gomma gomma per cancellare gomma per cancellare sedia sedia indossare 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 spingere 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 grazie grazie e e e e e calcio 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 assente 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 stomaco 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 lieto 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 Amico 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 Hanedera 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 Insegnare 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 Rana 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 Dolce Dolce Vendere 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 Calcio Calcio Assente Assente Stomaco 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 Lieto Lieto Amico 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 Hanedera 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 Insegnare Insegnare Rana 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 Dolce Dolce Vendere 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Dormire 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 Serpente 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 Dito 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 Danza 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 Astuccio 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 Raccogliere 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 Volere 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 Freddo Freddo Serratura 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 Il petto Il petto Dormire Dormire Serpente Serpente Dito Danza Danza Astuccio Astuccio Raccogliere Raccogliere Volere Volere Freddo Serratura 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 Vecchio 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 Menzogna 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 Indietro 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 Romanzo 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 Cravatta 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 Delfino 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 Contanti Contanti Votazione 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 Lezione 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 Insegnante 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 Vecchio Vecchio Menzogna Menzogna Indietro Indietro Romanzo Romanzo Cravatta Cravatta Delfino Delfino Contanti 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 Votazione Votazione Lezione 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 Insegnante Insegnante Indietro Fin Che Fin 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 chiedere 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 presto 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 conservare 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 caramella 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 naso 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 raccontare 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 piangere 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 asciutto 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 Posta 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 Finire Finire Chiedere Presto Presto Conservare Conservare Caramella Caramella Naso Naso Raccontare Raccontare Piangere Piangere Asciutto Asciutto Posta Posta Infornare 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 Prendere Prendere in prestito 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 Contro, contro, presente, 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 paura, paura. Paura, paura, famiglia, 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 cavallo. Cavallo, cavallo, cavallo. Dire. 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 Restare. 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 Barbiere. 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 Infornare. Infornare. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Contro. Contro. Presente. Presente. Paura. Paura. Famiglia. Famiglia. Cavallo. Cavallo. Dire. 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 Restare. Restare. Barbiere. Barbiere. Manzo. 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 Modificare. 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 Arrendere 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 Forte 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 Godere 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 Prendere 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 Insieme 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 Piatto Piatto Occhio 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 Osso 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 Occhio Passo Occhio Occhio prendere insieme insieme piatto piatto occhio occhio osso osso destra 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 patata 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 figlio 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 scrivi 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 gonna marmellata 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 medico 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 sporco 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 leggere leggere panna volo panna volo pallavolo destra patata figlio scrivi gonna marmellata medico medico sporco sporco leggere leggere pallavolo pallavolo giù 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 mucca mucca bocca alto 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 costoso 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 spalla spalla chiaro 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 risposta in giro in giro cibo giù giù bocca bocca alto costoso costoso autunno spalla spalla chiaro risposta risposta in giro in giro cibo cibo mossa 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 sangue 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 cibo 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 ventoso ventoso guardia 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 cibo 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 Ancora Ancora Memoria Memoria Affamato Affamato Avere Avere Mostrare Mostrare Ventoso Ventoso Guardia Guardia Genitori Genitori Sandwich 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 Giovane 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 Facile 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 Eroi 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 Tesoro Aiuto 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 Riso Riso Dado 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 Aereo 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 sandwich giovane facile facile eroe tesoro aiuto aiuto riso riso dado dado aereo aereo uovo uovo partire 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 braccio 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 c'è cena cena forchetta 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 contare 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 taquino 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 sposare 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 zanzara calzini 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 partire partire braccio braccio cena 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 forchetta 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 cena contare a contare 我要 contare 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 Zanzara Calzini Calzini Gioia Gioia Fortuna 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 Grigio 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 Grido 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 Passo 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 Aspettare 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 Pulito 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 Aquilone Aquile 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 orecchio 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 tirare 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 all'uno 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 fortuna grigio grigio grido grido passo passo aspettare aspettare pulito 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 aquilone aquilone orecchio orecchio tirare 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 all'uno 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 aspro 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 vol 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 presto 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 matita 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 vivere vivere esame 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 pelle pelle sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere ottenere Ottenere Orologio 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 Aspro Volpe Presto Matita Matita Vivere Vivere Esame Esame Pelle Pelle Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Ottenere Ottenere Orologio Orologio Male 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 Povero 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 Volare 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 Dispessore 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 Invitare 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 Vedere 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 Abbagliare Sia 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 Bagnato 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 Parlare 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 Male Povero Povero Volare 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 Dispessore Dispessore Invitare Invitare Vedere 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 Abbaiare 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 Sia Sia Bagnato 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 Cantare Cantare Dai Un'occhiata Dai Un'occhiata Sopra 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 Fumo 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 Riempire Soffio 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 Coniglio Coniglio Fabbrica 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 Mangiare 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 Seguire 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 Cantare Dai un'occhiata Dai un'occhiata Sopra Fumo Riempire Soffio Soffio Coniglio Coniglio Fabbrica Fabbrica Mangiare Mangiare Seguire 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 Palestra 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 Lento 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 Squillare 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 caccia taglio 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 scusa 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 zio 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 bisogno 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 programma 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 punto punto palestra palestra lento lento squillare squillare caccia taglio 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 scusa scusa Zio Zio Bisogno Bisogno Programma Programma Punto Punto Dare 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 Studia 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 Difficile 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 Umano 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 Coltello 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 Mela Mela Dentista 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 Visita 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 Animale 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 Passaggio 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 Dare Dare Studia Studia Difficile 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 Umano Umano Coltello Coltello Mela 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 Dentista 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 Visita Visita Animale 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 Passaggio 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 Comornare M fatto Muta Catturare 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 righello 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 guarda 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 coraggioso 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 interruttore mucca catturare righello guarda coraggioso gatto orso zucchero zucchero il giro il giro interruttore interruttore dipingere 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 cane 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 imparare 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 perdere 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 moneta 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 fresco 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 capra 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 provare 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 pepe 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 bene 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 dipingere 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 perdere perdere moneta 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 olio noi Capra Provare Provare Pepe Pepe Bene Bene Padre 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 Coppia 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 Dietro A Dietro A Dietro A Pantaloni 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 Vivo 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 Arrabbiato Arrabbiato Scarpe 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 Nonno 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 Rompere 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 Latte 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 Padre Coppia Dietro a Pantaloni Pantaloni Vivo Arrabbiato Scarpe Nonno Rompere Rompere Latte Latte Bella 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 Assetato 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 Lavoro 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 Riposo Ascolta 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 Figlie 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 Speranza Ciotola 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 Malato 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 Brutto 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 Bella Bella Assetato Assetato Lavoro Lavoro Riposo Riposo Ascolta Ascolta Figlie Figlie Speranza Speranza Ciotola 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 Malato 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 Brutto Brutto Maiale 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 Scrivonia Scrivonia Giallo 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 Uso Uso Enorme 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 Lavaggio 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 Viola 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 Cari Correre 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 Costa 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 Fiore fiore maiale scrivania giallo giallo uso enorme lavaggio viola viola correre correre costa costa fiore fiore notare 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 stivali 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 orgoglio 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 friggere friggere solo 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 pasto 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 dente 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 veloce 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 Trigione Notare Stivali Orgoglio Friggere Friggere Solo Solo Pasto Pasto Dente Dente Veloce Veloce Viso Viso Trigione Trigione Crescere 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 Tutti e due Appena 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 Ponte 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 Topo Molto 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 Ponte Abiti Muscolo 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 Colla. Colla. Aula. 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 Crescere. Crescere. Tutti e due. Tutti e due. Appena. Appena. Ponte. Ponte. Topo. Topo. Molto. Molto. Abiti. Abiti. Muscolo. Muscolo. Colla. Colla. Aula. Aula. Bere. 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 Messaggio. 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 Pisello. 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 Madro. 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 Torre Colore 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 Piccolo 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 Chiamata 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 Corto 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 Sognare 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 Bere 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 Messaggio Messaggio Pisello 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 Magro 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 Torre Torre Glenda Tognare Terni Cerni Colore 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 corto sognare sognare acquistare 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 pesce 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 borsa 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 caldo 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 amaro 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 camminare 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 pollo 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 madre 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 gesso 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 acquistare acquistare pesce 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 caldo amaro amaro camminare camminare pollo pollo fermare fermare madre madre gesso gesso spazzola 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 vittoria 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 punto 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 bollire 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 arrivo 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 conoscere conoscere libro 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 tartaruga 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 Infermiera Attraverso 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 Spazzola Spazzola Vittoria Vittoria Punto Punto Bollire Bollire Arrivo Arrivo Conoscere Conoscere Libro Libro Tartaruga Tartaruga Infermiera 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 Attraverso Attraverso Giacca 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 Bomba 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 Leone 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 Odiare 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 Preoccupazione Pagmimento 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 Turno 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 Nipote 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 Blu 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 Pavemento Turno Turno Nipote Blu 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 Grazie a tutti.